Quando il pellicano, stanco dal lungo viaggio, ritorna il canneto al calar delle nebbie serali, i suoi piccoli affamati corrono alla riva, in lontananza lo vedono calarsi sull'acqua. Convinti di partecipare alla cattura e alla condivisione delle prede, vanno incontro al padre, con stridì di gioia, e gli scuotano col becco il gozzo orrendamente vuoto. Lui, raggiunto a passi lenti uno scoglio elevato, mette la covata al riparo della sua grande ala. Pescatore malinconico, osserva il cielo. Il sangue scorre a fiotti dal suo petto squarciato. In vano, ha perlustrato gli abissi marini. Vuoto l'oceano, la spiaggia deserta. Per nutrimento, può dare solo il cuore. Allora, triste, in silenzio, si stende sulla pietra. Offre ai figli il proprio corpo di padre. In questo atto d'amore immenso, sublima tutto il suo dolore. E guardandosi divorare il petto sanguinante, vacilla e crolla sul banchetto di morte. Ubriaco di volutà, tenerezza e orrore. Ma a volte, nel mezzo del sacrificio divino, esausto per una morte in troppo lungo supplizio, teme che i figli lo lasciano sopravvivere. Allora si alza e apre le grandi ali al vento e si strappa il cuore in un grido selvaggio. Un urlo di addio si alza nella notte, così lugubre che gli uccelli marini fuggono la riva del mare. Il viaggiatore, attardatosi sulla spiaggia, sente la morte sfiorarlo e si raccomanda a Dio. Poeta! Così fanno i grandi poeti. Illuminano l'esistenza dei viventi. Ma gli ossequi degli uomini non fanno che distruggerli. Come i pellicani. Essi parlano di speranze ingannate, di tristezza e di oblio, di amore e di dolore. Non sono temi questi adatti a confortare il cuore. I loro versi sono spade. Disegnano un cerchio abbagliante nell'aria da cui trasudano sempre gocce di sangue.